Mamma, nessuna parola è più bella. La prima che si impara, la prima che si capisce e che s'ama. La prima di una lunga serie di parole con cui si è risposto alle infinite, alle amorose e timorose domande della maternità. E anche se diventassimo vecchi, come chiameremmo la mamma più vecchia di noi, mamma non c'è un altro nome. Auguri a tutte le mamme del mondo.